Ehi la Riders e benvenuti dal vostro Medor! La scorsa settimana si è conclusa l'EICMA, un evento molto atteso come simbolo di ripresa post-pandemia e celebrato da molti addetti del settore nonostante defezioni importanti come BMW, KTM, Harley Davidson e soprattutto Ducati. Io penso che l'unica cosa da celebrare in questo caso sia la proposta per gli amanti dei viaggi e del tassello, che vedono un'offerta molto ampia per tutte le tasche, con prodotti di case cinesi emergenti, altre più consolidate e alcuni marchi famosi che vanno a scomodare nomi importanti e con una storia per fare operazioni di marketing alquanto discutibili e infine poche case sia europee che giapponesi che continuano a giocare sul sicuro, migliorando i loro prodotti o proponendo qualche rebrand come ad esempio il gruppo KTM che ha trasposto l'890 Adventure sotto forma svedese nell'Husqvarna Norden 901. Andiamo per ordine, partendo dai marchi cinesi emergenti, in cui racchiuderei Voge, che sul segmento Dual propone la Valico in differenti cilindrate, partendo dal 300 DS passando per la Valico 500 che ha provato ad impensierire la TRK 502 forte di un peso molto più contenuto della media di Pesaro, ma che rispetto a quest'ultima ha un aspetto meno GS-oso, meno di moda. Pertanto non ha mai insidiato il primato di vendite della casa del Leoncino. Ed arriviamo così alla novità rappresentata dalla Valico 650 DSX, che mi ricorda tantissimo le moto tuttofare dei primi anni 2000, come l'Aprilia Pegaso o la BMW F650 GS. È derivato proprio da quest'ultima moto il propulsore della Valico 650, che utilizza in controtendenza rispetto ai bicilindrici un bel monocilindrico da 652 cm3 e che eroga 47 cavalli a 6750 giri e una coppia massima di 60 Nm per muovere un peso secco di 206 kg. Non proprio un fuscello, ma il prezzo di 7.390 euro farà sicuramente digerire questo aspetto. Sempre da parte di Voge voglio segnalare un'interessante proposta dual al prezzo di uno scooter a 4.190 euro con un peso di 160 kg e 29 cavalli. Per la precisione è rappresentata dalla 300 Rally che scimmiotta pesantemente la CRF 300 Rally di Honda. Tra gli emergenti del mercato italiano vediamo finalmente l'attesissima MT800 di CF Moto che utilizza come base il bicilindrico parallelo LC8 delle KTM 790 che nel caso di questa crossover adventure cinese sfodera 95 cavalli a 8000 giri e una coppia di 88 Nm a 6600 giri. Inoltre questa moto dovrebbe pesare 231 kg senza valigie e con il tris 248. Considerando che i dati sul peso sono dichiarati come in ordine di marcia e che questa moto dovrebbe essere offerta ad un prezzo che oscillerà tra gli 8.000 e i 9.000 euro a seconda dell'allestimento, direi che si preannuncia come un avversario pesante persino per marchi più blasonati. E a proposito di marchi, passiamo a dare un'occhiata a quelli che sono da un po' più di tempo presenti sul mercato italiano. Tutti nomi con una storia lunga alle spalle e che attraverso l'acquisto di gruppi cinesi sono ancora oggi presenti e attivi. In primis abbiamo Moto Morini con l'X-Cape che con uno schema motoristico derivato dalla Kawasaki Versys 650, in grado di erogare una sessantina di cavalli a fronte di 214 kg a secco ed un prezzo poco superiore ai 7.000 euro, promette comunque un prodotto con elementi di pregio come le sospensioni Marzocchi e impianto frenante Brembo. Il mercato le darà ragione? Secondo me sì, troverà un suo piccolo spazio sicuramente. Comunque questa moto in particolare conto di provarla quanto prima. L'altro marchio ormai salito alla ribalta del bel paese è Benelli, con la TRK 502 ha realizzato un vero e proprio jackpot, salendo in cima alle classifiche di vendita sul mercato italiano costantemente. Sulla scia di questo successo arriva finalmente la TRK 800, richiesta da anni dagli appassionati che hanno avuto modo finalmente di vederla e toccarla dal vivo. Esteticamente, vista frontalmente, mi ricorda proprio tanto la multistrada V4, ma poi basta girargli attorno per notare un po' di differenze che faranno dormire tranquilli gli avvocati del centro stile Benelli. I contenuti tecnici anche qui sembrano buoni, già che pesa poco più di un TRK 502 fermando l'ago della bilancia a 226 kg a secco. Insomma, non si grida al miracolo ma già si inizia a ragionare, soprattutto pensando anche all'aumento di cavalleria che con questo più grande bicilindrico fronte marcia raggiunge 76 cavalli a 8500 giri e una coppia di 67 Nm a 6500 giri. Inoltre a Corredo troviamo una vera dotazione tecnica con sospensioni Marzocchi e impianto frenante Brembo. Sul prezzo ci sono varie voci, ma sembra che sarà attorno agli 8.000 euro. Un altro successo commerciale in arrivo per Benelli? Molto probabile. E adesso passiamo a dare un po' di sane bacchettate sulle mani. MV Agusta, in un'operazione nostalgia di puro marketing, si presenta a Milano con il Lucky Explorer Project.
che scomoda un nome illustre come Cagiva e del quale assisteremo probabilmente al ritorno nel 2022 per commercializzare i prodotti che stiamo per vedere. Ma Mad, perché sei così infastidito, vi chiederete voi? Semplicemente guardate i prodotti che hanno proposto, ce n'è uno in particolare. Perché se da un lato la 9.5 devo ammettere che è molto interessante, con un bel motore 3 cilindri che equipaggerà altri modelli della gamma MV e in grado di erogare in questo caso specifico 123 cavalli a 10.000 giri e 102 Nm a 7.000 giri, le componenti anche qui sono di pregio, in puro stile MV e l'estetica è molto accattivante, ma ovviamente bisognerà provarla prima di decidere. La tipologia di motore non la vedo molto incline all'off-road, ma se c'è chi si cimenta con una multistrada V4, perché non dare una chance a questa bella 9.5? Personalmente, vista anche la storia moderna del marchio, aspetterei anche un paio di avventurosi che faranno da tester acquistandola per primi per scovare eventuali difetti o problemi che potrebbero appiedarci in fuoristrada. Ma veniamo alla vera onta subita, la 5.5, che sin dalle prime immagini mi ha ricordato un altro modello molto famoso in Italia. Della serie io questa moto l'ho già vista. Documentandomi, e dopo aver letto di una collaborazione tra QJ Motor e MV Agusta, non ho avuto più dubbi. È un TRK ricarrozzato, più carino, che sicuramente avrà un prezzo più da MV, ma bisogna anche considerare che il TRK 502X della Benelli ha un prezzo attorno ai 6.000 euro. Quindi, quanto potrà calcare la mano la casa di Skiranna? Per quanto possono aver migliorato magari qualche plastica, qualche finitura in più, qualche tecnologia minima in più? Quanto si potrà spingere per ricommercializzare una moto già esistente ma rivisitata? Io lascerei la parola a voi nei commenti, io ho finito. Ok, adesso che mi sono sfogato passiamo ad una rapidissima carrellata dei marchi più blasonati, quelli presenti almeno ad EICMA. Honda sul front off-road continua ad avere le leggere Dual CRF 300L e Rally o la Maxi Enduro Africa Twin che si rifà il trucco per il 2022. Ha attirato però la mia attenzione l'annuncio in pompa magna del ritorno della Hornet. Dal video e dal plastico sembra terribilmente compatta e il movimento del motore non è chiaro, ma secondo me si tratterà di un abbandono del classico 4 cilindri in linea, in funzione di un motore bicilindrico nuovo, più prestante e che in futuro potrebbe equipaggiare anche il Transalp. Facciamo che ne so, un bel 850? 900? Se ci pensiamo, per equipaggiare questi due modelli non basta riciclare il funzionale 750 già impiegato su NC, XADV e Forza 750 e non avrebbe senso aggiungere un ennesimo 1100 bicilindrico che è già presente sulla Fricona, la nuova NT 1100, la Rebel 1100 e come Naked 1000 c'è già la CB 1000 e personalmente mi spiacerebbe vedere sparire uno degli ultimi 4 in linea Honda in gamma in funzione di un altro bicilindrico per una Naked 1000. Però mai dire mai. Menzione velocissima per Kawasaki che rinnova la Versys 650 con un design più in linea con la 1000. Mi sono confrontato con molte persone e a quanto pare ero uno dei pochi sostenitori delle linee affilate del 1000 e chissà se questa scelta si ripercuoterà nelle vendite della 650 che comunque finalmente riceve un po' di aggiornamenti che mancavano come il TFT, le luci LED e il controllo della trazione. Il prezzo non c'è da saperlo, ma considerando gli 8.000 euro che servono oggi per portarsi una Versys 650 a casa, spero che rimarrà attorno agli 8.500, senza scavallare 9.000 euro. Ma anche qui, mai dire mai. Yamaha gioca sul sicuro, presentando nuove colorazioni per la Tenere 700 2022, in configurazione standard e rally. Inoltre hanno annunciato l'arrivo di una versione Rally Ride sviluppata da niente poco di meno che Paul Tarres e Alessandro Botturi. Della serie cavallo vincente non si cambia. Suzuki mantiene in gamma su questo segmento la V-Strom 1050 e la 650, senza particolari aggiornamenti, puntando sulle novità turistiche e sport tourer con la GSX-S 1000 GT, di cui ho già parlato in un precedente video. Una menzione speciale la dedico ad Aprilia e la Touareg 660, che seppur non mi convinca ancora esteticamente, vederla in azione in mani esperte lascia promettere molto bene. Rimango convinto che il prezzo sia veramente molto elevato e gonfiato da un'elettronica inutile su un motore del genere, ma vedremo nel 2022 come andranno le vendite. Le altre purtroppo non pervenute. Ma sappiamo che questa categoria comprende appunto KTM 890 Adventure, la nuova Husqvarna Norden 901, Harley Davidson alla Pan America e Ducati lo vedremo più avanti. Sicuramente gli eventi del 2020 hanno sconvolto il nostro modo di vivere e nel campo del motociclismo ha spinto molti brand premium a presentare i propri prodotti attraverso streaming online. Infatti a questo mega scacchiere di alternative adventure manca ancora la Ducati Desert X, che verrà svelata il 9 dicembre attraverso la Ducati World Premiere. Sicuramente il pubblico motociclistico preferisce toccare con mano piuttosto che vedere i modelli da dietro ad uno schermo, ma è vero pure che la portata di una presentazione in pompa magna a livello mondiale è superiore rispetto ad una fiera motociclistica e soprattutto molto più economica, senza contare che il lancio del modello si può fare per via telematica e poi magari basta solo rifornire le concessionarie con dei modelli anche scocca
comunque per farli vedere fisicamente. Comunque, questo per me è stato il primo anno senza EICMA, vi dico la verità. Le defezioni importanti, le nuove regole sociali di mascherina e compagnia bella mi hanno un po' demotivato e il colpo di grazia finale è stata la possibilità di andarci solo la domenica, quando in genere regna il caos più totale e diventa difficile persino avvicinarsi a molti modelli di moto. Qualche amico temerario ci è andato ed è tornato comunque deluso. Quindi mai come quest'anno, per una serie interminabile di motivazioni oltre a queste qui, sono contento tra virgolette di non esserci andato. Quello che ho predetto un anno fa si è avverato. L'assalto cinese al motociclismo sta creando molte possibilità in più, ma al tempo stesso sta uccidendo il romanticismo di questo fantastico mondo, con mezzi molto spesso simili tra loro, con poche differenze tecniche o soluzioni di particolare estro, ormai riservate più che altro a modelli premium europei o giapponesi. Quindi gente, questo è un piccolo recap delle novità che ci troveremo a vedere nel 2022 per quanto riguarda il settore delle maxi adventure, in parte anche medie, e di qualche crossover con ruota da 19, sempre comunque con un richiamo molto adventure. Io vorrei sapere che cosa pensate di alcuni di questi modelli, se qualcuno ha suscitato la vostra curiosità, se state pensando di acquistarlo nel 2022, e vorrei soprattutto pensare che cosa ne pensate per il futuro di queste fiere qui. Quindi fatemi sapere qui sotto nei commenti che cosa ne pensate. Ricordatevi inoltre di iscrivervi qualora non l'aveste fatto per restare aggiornati sui miei successivi caricamenti, e se questo video vi è piaciuto lasciate un bel pollice in su e condividetelo con i vostri amici per aggiungerli a questa bella discussione e per aiutare la crescita del canale. Per il resto noi ci vediamo in un prossimo video. Un lampeggio dal vostro Medors!